Ritarda, destra 3, 3 vai, stretta, destra 5, tieni e sinistra 5, lunga, in, sinistra 5, meno, tieni, binario, e destra, e sinistra 5, meno, lunga, e destra, in, destra 4, corta, apre 5, lunga, tieni, e sinistra 4, più, lunga, al buco, chiude 3, meno, corta, e destra 3, più, corta, per, destra 4, meno, tieni, subito, sinistra 3, bivio, in, sinistra 4, meno, più, corta, per, destra 3, e sinistra 5, al palo, chiude 3, meno, tieni, e destra 3, più, lunga, apre, vai, 50, sinistra 4, meno, in, sinistra 3, più, in, sinistra 5, lascia stringe, 5, lascia stringe, al muro, chiude 3, meno, e, destra 2, e, sinistra 2, più, sporca, per, destra 4, meno, lunga, chiude 3, più, in, sinistra 2, bivio, e destra 2, più, e, sinistra 3,